Eeeh! Che fai? Gli salti addosso, la gredisci? Attenzione! Oh, oh, oh oh, oh Oh, oh, oh Oh, oh, oh... ho silenzio A Dio O Dio No, perché se no è il pioretto di straduzione da me, che è un bello. Vai con l'arrivo, insieme. Vai amico, salta sulla buccia di banana quello. Insieme a l'arrivo, vai. Vai, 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 vai. Vai, arrivati. No, giro. Vabbè la corsa. Vai, io sollevi che hai il jeton. Wow.